Ci siamo tutti raga, ci siamo tutti? Ciao! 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 Come va? Bimbo! Ciao! Bene, bene, alti e balti! Io non sento niente, però leggo la piale. Ok, ok. Bimbo, in poche parole, volevo sapere se avevi messo giù delle idee per il video, no? Della canzone di cui ti parlavo. No, cioè, io stavo aspettando di sentire il pezzo prima, in realtà. Te lo faccio sentire, è arrivato adesso il master, è arrivato il master e quindi io ve lo faccio sentire subito. C'è il mix finale? Sì, sì, ce l'ho, ce l'ho. Ti posso chiedere dieci minuti che finisco i ceci e i pomodori? Bimbo, sono cinque giorni che rincorro tutti. Va bene, va bene, prendo le cuffie, un attimo prendo le cuffie. Ok, è tornato, perfetto. Ok, ci sono. Allora, aspetta, aspetta che parto. Allora, uno, due, dieci! Democratico come l'Inghilterra, è piatto come questa terra. Non è piatto la terra. Quei baffetti come i mussolini, le braccia forti come i delfini. Non le pinne, i delfini. Presso in piedi come il muro di Berlino. È caduto. Scatenato sì come il pacino. Era De Niro. Era Van Gogh. E come De Andree faccio solo cover. De Andree non ha mai fatto una cover. Te lo dico sereno, ce l'ho dentro una stanza, non mi capita mai. La cassiera pretende, la mia tessera sconto, gentilmente, ma io vorrei solo pagare, fumare. Che bomba che è qua. Dovrei contare fino a dieci. Uno, due, dieci. Gli altri numeri? Ma come l'hai cantata, Luca? Che bomba è. È grossissimo il ritornello, ragazzi. Non ti piace, non mi piace. È una bomba. Qua ci sono io. Per un sciane. L'America. Due zampe c'è ancora. Un cavallino. La mina era entonatica. È un mafioso. Come Gandhi. Le mani piccole. L'ambasciatore della pace. Superbatterista come Jimi Hendrix. Chitarrista. Vorrei la pelle nera come Elvis. Era Biancolatte Elvis. Come Bill Gates. Sola tutta da ragno come Bruce Wayne. Era Batman. Io non sono venditi, ce l'ho dentro una stanza, non mi capita mai. Era Gino Paoli che era in una stanza. Ma il testo è completamente fuori di testo. Vorrei solo pagare, fumare. Io voglio una stanza. Fino a dieci. Uno, due, dieci. E tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e nove dove? Se non ci sei tu questa vita è strana. Non mi ricordo più chi sono in Nirvana. E ingrasso dentro ad una sana ignoranza italiana. Esco in pigiama. Se non stai tento questa vita ti sbrana. Ciao. Tutta sbagliata. Ma che bomba. Che bomba. Che bomba. Che bomba. Sì, è una bomba. Che mi accontento di una sana ignoranza italiana. Tutta sbagliata. Esatto. Tutta sbagliata la canzone. E' il titolo. Esatto. E' fatto apposta. E' sbagliata. Sì. C'è questa roba. Giusto per far ragionare la gente. Capito? Perché comunque... Voglio dire... Ma far ragionare cosa? Tutte cose ignoranti. Dice Mussolini coi baffi. Mina stonata. Ho sentito Mussolini. Mussolini. Eccolo lì. Bellissimo. Io lo voglio quadro. Ma quello è zorro sembra. Che Mussolini. Mussolini era pelato. Era tipo me. Però non aveva i baffi. E io ho i baffi. Mussolini no. Erano un po' più stretti. Vabbè comunque... No Hitler c'è i baffi. Che più stretti. Hitler. Dai. Ci sentiamo più tardi. Io devo finire i ceci. Ciao. Ciao. Come ciao? È andato via davvero. È andato via davvero ragazzi.